Ultimo saluto in terra trevigiana per Fallù e Bassirù, i due fratelli di 14 e 18 anni, annegati 10 giorni fa nel Piave a San Biagio di Callalta. All'obitorio di Treviso si sono ritrovati il papà, gli amici delle comunità senegalese e marocchina e tanti compagni di scuola e insegnanti dei ragazzi. Per loro la cerimonia del lavaggio, poi il saluto e la preghiera islamica aperta a tutti, infine la partenza per Milano, da dove i due corpi voleranno in Senegal per il funerale di giovedì a Touba, la città santa del paese, raggiunti dal resto della famiglia. I ragazzi vanno direttamente in Senegal, li portiamo oggi direttamente a Milano, domattina alle 10 partono per arrivare in Senegal. Facciamo i funerali e cerimonie li facciamo là giovedì, inshallah. Una preghiera che ha visto uniti senegalesi e italiani, musulmani e cristiani, un esempio di integrazione da imitare. Grazie all'imam, grazie anche agli amici, grazie a tutti, grazie anche non lascio nessuno, gli stranieri italiani. E soprattutto quelli che hanno preso volontà di lavarli, prepararli, metterli in bara, pregare come dobbiamo farlo che è della nostra religione. Grande la forza dimostrata da Papa Abdoulaye, che nonostante la disperazione ha avuto una stretta di mano, un sorriso, una frase di consolazione per tutti. Era un peso molto forte, ma il peso è calato tanto. Se era 100 kg, ti assicuro che abbiamo preso solo 1 chilo perché la gente, ognuno ha preso un pezzo. Non abbiamo niente da piangere, dobbiamo dire solo Alhamdulillah. Siamo di passaggio, Dio che ha portato questi ragazzi e sono passati qua, è arrivato il momento che devono partire, sono partiti. Mi auguro che questa tragedia non succeda mai più nel mondo. Notevole la generosità delle varie comunità per una raccolta fondi andata anche oltre le previsioni, per un viaggio dai costi alti, 6.000 euro solo per le due bare, grazie all'impegno della comunità senegalese, marocchina, il comune di Treviso, insegnanti e genitori delle scuole frequentate dai ragazzi. Questa cerimonia ci insegna tante cose, perché non siamo più dei stranieri qui in Italia, siamo dei cittadini. Io richiamo tutti gli amici di avvicinarsi alle comunità, avvicinarsi anche al comune ospitante per poter far parte della vita del comune, perché è molto importante, non possiamo isolarsi. Tanta commozione per quest'ultimo saluto, con i ragazzi che hanno deposto tanti fiori bianchi vicino agli amici e poi lasciato salire in cielo i palloncini bianchi, simbolo di amore e di pace.